All'ultimo capolavoro, questo è un capolavoro di un film, è stato molto bello, Marvel X-Men, giorni di un futuro passato, Domenico interpreta Wolverine Allora, il consiglio è un po' più giovanoso, dovrei andare a casa mia e trovarmi Convincermi di tutto questo Non avrò il libro del 1973, Logan, tu dovrai fare per lui ciò che una volta avevo fatto per te Insegnami, guidami, per un uomo diverso all'epoca, dovrei avere pazienza con me La pazienza non è più forte, avrai bisogno anche di me Che cosa? Dopo che Mistica ha lasciato Charles è venuto a me, e io rompesso su una strada percorso Una strada più oscura, se dovremo entrambi fianco a fianco nel periodo in cui eravamo distanti Fantastico, e addirittura, come è complicato Adesso, devi svuotare la mente, restare il più calmo possibile Cosa? Come sei? Se la tua mente si agita sarà più difficile per me sostenere, che tu potresti esibitare fra passato e futuro Ma se mi servissi in un certo modo? Fai pensieri di pace Pensieri di pace? Qualche buona notizia? Beh, in realtà tu non è vecchio, perciò sarei più nero lo stesso Non avrei molto tempo di messa, le sentine di Gesù ci riuscrono sempre E questa volta non potremo scappare, non vedremo scampo Ma non staranno tutte le scienze Credi davvero che funzionerai? E' fiducia di noi, non è lui che vi preoccupava, ma noi, eravamo giovani, non sapevamo niente Sapere ancora, c'è di più la sua Potreste soffrire un po' Sì, non è lui che si riuscrono sempre A trompi Bellissimo